Abbiamo fatto una bella passeggiata tra il quartiere dei Ferrovieri, lungo il Retrone, Sant'Agostino, adesso qui alla mia sinistra c'è il Bosco del Quareo. Perché? Per dare tre messaggi importanti. Uno è legato alla qualità dell'acqua dei nostri fiumi. Il Retrone in particolare è un fiume inquinatissimo, c'è un tema di inquinamento delle nostre acque, troppi scarichi ancora diretti nei fiumi, serve implementare la fognatura dove non c'è, abbiamo ancora in alcune zone della città all'assenza di fognatura, serve procedere velocemente sul tema della depurazione. È stata bloccata l'operazione del depuratore di Casale, Sant'Agostino non ce la fa più il quartiere, il depuratore non funziona come dovrebbe, serve accelerare sulla depurazione delle acque, la qualità delle acque è fondamentale. Secondo aspetto, la rete dei sentieri, ci torneremo nelle prossime settimane. Vicenza ha una potenziale rete sentieristica bellissima, va valorizzata, recuperata, sistemata e raccontata, non soltanto sui Iberici ma anche nelle aree verdi che ci sono nelle zone più periferiche della città. Il terzo punto è la protezione delle aree verdi. Appunto, siamo vicini al Bosco del Quareo. Poco più di un anno fa, con la discussione del piano faunistico venatorio, insieme ad alcuni colleghi consiglieri regionali, abbiamo proposto degli emendamenti che hanno consentito di trasformare quest'area in oasi, quindi darle una protezione naturalistica e di salvare, ve lo ricorderete forse, il lago di Fimon, al quale la maggioranza voleva togliere la protezione ad oasi e quindi la protezione naturalistica. Oggi invece c'è un corridoio verde che collega il lago di Fimon alla zona dell'Osi di Casale. Quindi ecco, tre punti importanti per una città più verde, più sostenibile, una città che investe sul suo futuro.